Dopo il grande successo della prima edizione, circa 400.000 presenze, torna anche quest'anno la Notte Bianca del Vomero, l'evento organizzato dalla Quinta Municipalità con il sostegno del Comune. Sabato 12 ottobre trasformerà il quartiere collinare in una grande isola pedonale dove divertirsi e fare shopping. In programma dalle 18 alle 3 del mattino non solo musica, danza e spettacoli, ma anche sfilate di moda e performance artistiche da Piazza Medaglie d'Oro fino a San Martino. Un programma ricco di iniziative che coinvolgerà quest'anno l'intera municipalità, quindi anche il Rione Alto, Piazza Muzzi, che per l'occasione sarà liberata dal cantiere, lo Stadio Collana e l'intero perimetro dell'altra volta. Avremo grandi sorprese, una municipalità coesa che partecipa insieme alle associazioni delle politiche sociali, insieme alle associazioni dell'antiracket, perché noi vogliamo lanciare un messaggio chiaro a tutti gli operatori. Il Vomero vuole essere un territorio senza racket e per questo combattiamo insieme all'associazione Paga chi non paga. Dalle 17 di sabato e fino alla fine della manifestazione, tutta l'area interessata dagli eventi resterà chiusa al transito veicolare. È consigliabile dunque lasciare a casa l'auto e raggiungere il Vomero con i mezzi pubblici. Per l'occasione anche le funicolari e la linea 1 della metropolitana garantiranno il servizio fino alle 3 del mattino di domenica 13 ottobre. Facciamo due appelli ai tanti che verranno, di venire senza la propria auto, di utilizzare i mezzi pubblici che funzioneranno fino alle 3 di notte, ed un appello ai giovani. Lanciamo oggi questa adesione all'Associazione Nazionale Testa di Alcol, nel senso bevi con la testa, di utilizzare in maniera virtuosa e parsimoniosa l'uso degli alcolici.